Guidato dalla luce di Beatrice, Dante si è elevato fino al settimo cielo, di Saturno, dimora delle anime contemplative. Qui non ha visto volti, ma soli bagliori di luce pura. Tra queste fiamme ha riconosciuto la presenza di San Benedetto, maestro della vita monastica, e di San Pietro Damiani, faro di ascetismo e preghiera. Un coro silenzioso di anime contemplative lo ha accolto, mostrando una scala di luce che si protendeva verso l'infinito, simbolo della ricerca interiore che trasforma il cuore. Poi, oltre un turbine di raggi luminosi, il poeta ha varcato la soglia dell'ottavo cielo, quello delle stelle fisse, dove l'ordine celeste è tracciato dai firmamenti. Qui Dante ha incontrato 3 colonne di luce, inviate da Beatrice per metterlo alla prova. San Pietro, custode della fede, San Giacomo, simbolo della speranza, e San Giovanni, emblema della carità. Ognuno di loro, avvolto in un alone di splendore, lo ha interrogato sulle virtù teologali, rafforzando il suo spirito per il viaggio che lo attende nel primo mobile. Infine ha incontrato Adamo, il primo uomo. Con voce tremante e sguardo velato di rimpianto, ha narrato a Dante il suo ricordo dell'Eden. Ora il viaggio continua, verso la tappa finale. Questo è il primo mobile, il cielo che tutto muove, ma da nulla è mosso. Qui pulsa il cuore dell'universo, l'ultimo confine della materia e il primo tocco dell'eterno. Non vi sono stelle né pianeti, solo la pura potenza del moto, scintillante come un cristallo infuocato, ruotante con furia d'amore. È qui che il tempo nasce e da qui discende ogni armonia celeste. Tutto ciò che vive, tutto ciò che cambia, tutto ciò che ama, ha qui la sua origine. Davanti allo sguardo di Dante si spiegano 9 anelli di infuocato splendore, fiamme vive che danzano in perfetta sintonia, come ruote di un meccanismo divino, eterno e immutabile. Sono i cori angelici e finalmente Dante riesce a vedere da cosa sono composti.
Questi che vedi, Dante, sono i 9 cerchi angelici, i cori di angeli che cantano le lodi di Dio e governano i cieli. Ognuno di loro è pieno di amore e di luce divina. E chi ha stabilito quest'ordine magnifico? L'ordine lo stabilì Dionigi, che lo apprese per ispirazione divina, e Gregorio Magno, quando giunse in paradiso, sorrise del proprio errore. Dante fissa un punto, al centro di tutti i cerchi. È minuscolo come una stella lontana, eppure sprigiona una potenza tale da far tremare l'universo intero. Che cos'è quel punto così acceso che acceca anche il mio cuore? Quel punto che vedi è il centro dell'universo, non uno spazio materiale, ma la fonte stessa dell'esistenza. È Dio. Dante osserva e nota una cosa che lo confonde. Nel mondo terreno il cielo più vicino a Dio, il primo mobile, è il più lontano dalla terra. Eppure qui, nel vero ordine delle cose, è il più vicino all'eterno. Tu ti chiedi perché l'universo visibile appaia così rovesciato. Ma ciò che agli occhi mortali sembra lontano è in verità più prossimo a Dio, perché ciò che si muove con più ardore è più ricolmo d'amore. Beatrice tace per un istante. Il suo sguardo è rapito da Dio. Dante non osa parlare, ma nel silenzio lei intuisce il suo pensiero. Tu vuoi sapere quando furono creati? Gli angeli non hanno principio nel tempo. Furono creati nella mente di Dio, non appena l'universo fu pensato. In un solo istante, alcuni si rivoltarono per superbia, volendo essere pari a Dio, e caddero. Lucifero e i suoi seguaci furono sprofondati all'inferno, mentre gli angeli fedeli, contemplando Dio, furono confermati nella grazia. La grazia non si guadagna, si riceve, ma solo chi è puro e disposto la accoglie davvero. E gli angeli come conoscono le cose? Non apprendono come noi, non dimenticano mai. La loro conoscenza è immobile, perfetta, perché vedono le cose nella luce eterna di Dio. Vuoi sapere quanti siano? Sono più delle foglie d'autunno, più delle stelle che puoi contare. Ogni angelo riceve la luce in modo diverso. Ogni angelo ama Dio in modo unico. Dio non si ripete. Ogni creatura è unica, perché da Lui riceve un pensiero speciale. La sua perfezione è tale che nulla è uguale, eppure tutto converge nell'unità. Le stelle, complici silenziose del viaggio di Dante, ora impallidiscono. Una ad una si arrendono all'alba che avanza, proprio come la visione dei cori angelici si dissolve agli occhi del poeta. Beatrice, il tuo splendore, come potrei mai descriverlo? La lingua umana è troppo limitata. Dante, siamo nell'Empireo, il cielo più alto. In questo cielo vedrai i beati con i loro corpi, così come risorgeranno nel giorno del giudizio. Una luce travolgente inonda l'Empireo. Dante, abbagliato, si smarrisce per un istante, ma quando la vista si riprende è più forte, più capace di sostenere la gloria divina. Dante vede un fiume che sembra fatto di luce purissima, che scorre tra due rive fiorite di miracolosi splendori. Scintille ardenti si staccano dal fiume, si posano sui fiori come api affamate di nettare, e poi, inebriate dal profumo celestiale,
si rituffano nell'acqua. Queste scintille sono gli angeli, messaggeri instancabili tra Dio e i beati, simboleggiati dai fiori, servono l'amore divino. Immergi il tuo sguardo in questo fiume, Dante, affinché la sete della tua conoscenza trovi ristoro. Beatrice rivela a Dante che ciò che vede è solo un'immagine parziale. Dopo aver purificato la sua vista nella luce, Dante comprende. Il fiume di luce era solo un riflesso, un'anticipazione della vera meraviglia che ora si dispiega di fronte a lui, la candida rosa. Dante, ancora perplesso, si volta per chiedere spiegazioni a Beatrice, ma un'inattesa apparizione lo sorprende. Sono Bernardo, inviato da Beatrice, che ora siede nella Candida Rosa. Sarò la tua guida in questo ultimo tratto del viaggio. Beatrice, devo ringraziarti per essere scesa nel limbo, per aver mandato Virgilio a soccorrermi nella selva oscura, per avermi guidato fin qui. Ti prego, assistimi finché vivrò, perché possa morire in grazia di Dio. Affinché tu possa innalzare la tua mente verso il volto che più assomiglia a Cristo, guarda in alto, verso la Vergine nella Candida Rosa. Soccorso dalla grazia divina, Dante alza gli occhi e riesce a fissare la cornice della rosa. Un chiarore fortissimo vince ogni altro splendore. Migliaia di angeli festeggiano con voli e canti. Lì, in tutta la sua ineffabile bellezza, c'è Maria. Guarda, Dante, ai piedi di Maria c'è Eva, madre dell'umanità. Nella terza fila Rachele, simbolo della vita contemplativa, e accanto a lei Beatrice. Più in basso le donne dell'Antico Testamento. Sara, moglie di Abramo, simbolo di fede e maternità. Rebecca, moglie di Isacco, madre di Esaù e Giacobbe. Giuditta, eroina biblica che salvò il suo popolo. Ruth, bisnonna di Re Davide, simbolo di lealtà. E di fronte a Maria, San Giovanni Battista, il precursore di Cristo, Francesco, fondatore dell'ordine francescano, esempio di povertà e amore, Benedetto, padre del monachesimo occidentale, e Agostino, filosofo e teologo, uno dei padri della Chiesa. Guarda quei bambini morti innocenti. Sono qui per la grazia divina, non per i loro meriti. Il dono di Dio è imperscrutabile, Dante. Anche Giacobbe ed Esaù, gemelli nel ventre materno, erano già destinati a gradi diversi di grazia. San Bernardo prepara Dante alla visione suprema chiedendogli di guardare Maria, madre di Dio, perché possa dargli la forza di vedere Dio. Dante obbedisce. Gli angeli iniziano a volare attorno a Maria. L'arcangelo Gabriele intona il saluto. Ave Maria, piena di grazia. I beati si uniscono in un coro di lode. Chi è quell'angelo che guarda Maria con tanta gioia, con un amore che lo fa ardere come una fiamma? È Gabriele, l'angelo che le annunciò la nascita di Gesù. Alla sinistra di Maria Adamo, alla sua destra San Pietro. Accanto a Pietro San Giovanni, accanto ad Adamo Mosè e di fronte a loro Sant'Anna e Santa Lucia. Dante, il tempo è giunto. Prega la Vergine di intercedere per te,
affinché tu possa sostenere la visione di Dio. Ascolta ora la mia preghiera. Vergine Madre, figlia del tuo Figlio, umile e nobile più di ogni altra creatura, tu che da sempre rappresenti l'adempimento del decreto eterno di Dio della redenzione umana, tu sei colei che nobilitasti tanto la natura umana, che il suo creatore non disdegnò di farsi sua creatura. Nel tuo ventre si riaccese l'amore tra Dio e gli uomini, per il cui ardore è in paradiso così germogliata questa candida rosa. Qui sei per noi fiaccola ardente di carità, e giù in terra tra i mortali sei fonte inesauribile di speranza. O Signora, sei così grande e così potente che chi vuole una grazia e non ricorre a te ha un desiderio vano, come chi vuol volare senza possedere le ali. La tua bontà non soccorre soltanto chi chiede aiuto, ma molte volte precede spontaneamente la preghiera. In te si riuniscono misericordia, pietà, potenza e quanto di virtù può esistere in una creatura. Ora costui, Dante, che dalla più profonda cavità dell'universo fin quassù ha visto, una dopo l'altra, le anime dell'oltremondo, ti supplica perché gli si conceda, per grazia divina, tanta virtù che possa innalzarsi alla visione di Dio, in cui consiste la suprema beatitudine. E io, che non arsi mai dal desiderio di vedere Dio, più di quanto ardo ora perché lo veda Lui, ti porgo tutte le mie preghiere e prego che non siano insufficienti affinché tu lo liberi da ogni impedimento terreno per mezzo delle tue preghiere, in modo che gli si manifesti l'infinita bellezza di Dio. Ti prego ancora, Regina del Cielo, che puoi ciò che tu vuoi, di conservargli puri anche dopo la suprema visione i suoi sentimenti. La tua custodia vinca i pericoli delle passioni terrene. Vedi come Beatrice e tutti i beati congiungano le mani unendosi alle mie preghiere. La Vergine fissa benevolmente Bernardo, poi si volge verso Dio. È il segno che ha acconsentito alla preghiera. All'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgeva il mio disio e il velle, sì come rota ch'igualmente è mossa, l'amor che move il sole e l'altre stelle. Tu sarai esiliato, Dante. Io solo difesi Firenze dalla distruzione. La tua città è destinata a respingerti. Se riconosci qualcuno di noi,
porta il nostro ricordo ai vivi quando tornerai sulla terra. E se puoi, chiedi loro di pregare per noi. Lo farò, vi ricorderò. Quando tu sarai tornato al mondo e riposato della lunga via, ricorditi di me, che son la Pia. Ricordatevi di me nelle vostre preghiere. Dante, ti prego, quando tornerai nel mondo dei vivi, parla con Nella. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita.